La speranza. Dopo attimi di terrore, in cui l'ombra della morte sembrava non allentare la morsa, facendo intravedere visioni apocalittiche, la speranza anima i sopravvissuti al naufragio che vanno alla deriva in un cielo acceso di tinte sfumate, dall'indaco al violetto, dal rosso all'arancio. È il sereno che segue l'incubo. La distesa oceanica, ormai calma, avvolge i superstiti in un silenzio che è pace ed incertezza al tempo stesso. La notte sta per sopraggiungere e i naufraghi, volgendo lo sguardo indietro, sorridendo allo scampato pericolo, si interrogano sul loro destino velato di indeterminatezza. La notte sta per sopraggiungere e i naufraghi, volgendo lo sguardo indietro, la notte sta per sopraggiungere